L'elefante ha la proboscide. Il canguro fa grandi salti. Il cammello ha due gobbe. Il panda mangia il bambù. Il serpente si arrotola sul ramo. La tigre è gialla a strisce nere. L'orso bianco vive al polo nord. Il paguro vive dentro una conchiglia. Alla scimmia piace tanto giocare. Il pinguino vive al polo sud. Lo struzzo corre velocissimo e l'ippopotamo vive nel fiume. Il collo della giraffa è lunghissimo. Il gabbiano vola sopra il mare. La stella marina vive sul fondo del mare. L'avvoltoio ha un grande becco. I dentoni del tricheco si chiamano zanne. La zebra è bianca e nera. Il rinoceronte ha due corna sul muso. Fine